C'è un record pericoloso che Catania contende alle altre città siciliane, le ore di cassa integrazione straordinarie che nel 2015 hanno sfondato il muro di 4 milioni. Per Will, che annualmente stila il rapporto sulla CIG, è un segnale di un inquietante aumento delle aziende in fase terminale di altri posti di lavoro che stanno per andare in fumo. Catania è tra le nove province italiane in cui la CIG, ordinaria, straordinaria e inderoga, è complessivamente cresciuta. Più 0,9% nel raffronto 2014-2015, in controtendenza rispetto al dato regionale, meno 32,8% e nazionale, meno 35,6%. Secondo Fortunato Parisi, segretario della Will catanese, qui le cose non vanno per nulla bene, la ripresa non si vede. Proprio nel capoluogo etneo, domani, è prevista la visita del numero uno della Will, Carmelo Barbagallo, il quale analizzerà anche questo report.